La mia compagnia Bellissimi locali Bellissimi Una volta lo dicevi anche a me che ero bellissima Ma tesoro Una volta Tu sei bellissima anche adesso dopo tutti questi anni passati insieme Tutti questi anni Eh sì Tu pensi che io sia vecchia? Oh non ho mica detto questo Eh dai Tu non mi dici mai quello che pensi Oh ma non sei vecchia dai E allora perché vuoi entrare in questo locale? Per vedere le ragazzine mezze nude? Ma dove hai letto che ci sono le ragazzine mezze nude? Letto, appena si nominano le ragazzine ripensa subito al letto È tutto così squallito Ma no è un piano bar Ci suona Luigi Lo conosco È bravissimo a cantare Dai A me non l'hai mai detto che ero bravissima a cantare Vabbè per forza Tu non canti Mi tieni chiusi in casa Gli uccellini chiusi in gabbia Non cantano Oh ma che gabbia è gabbia Dai entriamo Beviamo qualcosa È il vostro locale vero? Ecco perché conosci Luigi È il vostro locale Vero? Oh vostro di chi? Vostro Tuo e di lei Ormai è tutto chiaro Forse è meglio così sai Ma lei chi? Lei la solita Ma la solita chi? Valeria Addio Ma Valeria chi? Ma lei chi? Grazie.